Tieni ora, presto! Bene! Ok, Murphy, è tutto tuo. Uff! È un cavallo selvaggio. Vedremo quanto sarà selvaggio quando avrò finito. È proprio arrabbiato. Ti piace la guerra, vero? Bene. Legatelo bello stretto. Sì, ma non è tutto il problema. Maffi, attento! Attenso! Tutto bene, Murphy? Adesso ti sistemo io. Murphy, tutto ok? Caporale, raduni un po' di volontari per portare quest'animale nelle scuderie. Non va nelle scuderie. Colonnello? Nel recinto. È ora di domare quel cavallo. Tu credi che ho paura di te? Se tu lo credi. Sicurati che sia bella stretta. E invece sto ridendo di te. Non mi vedi. Ma se tu vuoi averne un po', sai che sono pronto per... Levati di mezzo che sono selvaggio e credo sia più facile per te, se vai via di qua. Ok, ora toccami. Lo sai che è solo un gioco che mi fa di giocare. Perché non scappi non lo so. Ma se tu vuoi averne un po', sai che sono pronto però... Levati di dosso e gioca il mio gioco. E levati di tono, meglio per te. Levati di mezzo che sono selvaggio e credo sia più facile per te, se vai via di qua, se vai via di qua, se vai, se vai, se vai, se vai, se vai, se vai via di qua. Allora!